Gio ma sta ricaricando, sta registrando Gio ma non si vedono le balle però Non si vedono le balle Le balle No non si vedono C'è una pitch qua davanti Che bella pitch che sei Gio ma sei davvero una bella pitch Che cosa vuol dire pitch Beh ancora Guardami No guardami Ah ho visto Eccoli c'è la taglia che si picchiano Eccoli Mi attaccano ristare le bolle Per questo sono io numero uno Un gran metallo Come numero uno mamma